Ho finito il primo, il bicchiere di vino. Ho pagato il conto, ho salato l'acqua, saltato il pasto dopo. Ho rifatto il letto, ho letto un libro che mi hai regalato, relegato all'interno della mia stanza, ho passato gli inverni in letargo. Ho patito il freddo dentro, il caldo all'inferno, ho parlato a uno schermo rotto. Ho messo a posto tutto dopo, ho messo le apostrofo, ti ho messo le cose di mamma. Con calma ho cercato un'uscita all'interno del mio labirinto, ho tagliato il filo del discorso di Arianna e ho volato con Icaro. Ho pagato a caro costo la caduta e il cambio valuta tra ricordo e rimorso, ho scorso le immagini delle tue mani, dei calli, di te che mi abbracci a 10 anni e mi guardi curandomi lividi negli attimi vividi. Tu che vivi di sguardi muti, con cui muti i miei miti e curi i miei limiti, ho avuto i brividi muto. Ho bevuto, ho fumato, ho pagato le rate del mutuo, ho ammainato il sopruso, ho donato il mio bene e incomodato d'uso. Mi sono illuso di essere abbastanza, ho preso gli schiaffi, ho portato l'altra guancia. Ho posto la lotta alla distanza cercando di parlarci sopra, ma una alla volta mi toglievi le parole di bocca. Mi toglievi le parole di... Mi toglievi le parole e io non sapevo più dove metterle, allora ci ho scritto poesie, tu le hai lette. Ho ascoltato le sillabe, i pareri, le pareti che parlano la mattina alle 7 quando cercavo i motivi per reggermi in piedi, ma dove eri? Mentre mi sentivo schiavo, solo in camera, col sonno che calava e calcava il solco sotto la palpebra da cui colava, lava, cavalcava nelle notti in cui i tocchi delle gocce nell'aria scandivano i rintocchi del tempo che passava lento, sempre più lento. E lì ho pensato al fatto che le parole non recuperano il tempo perso. Contano i fatti, non il resto, ma conti fatti penso che gli unici fatti che so fare sono fatti di parole. E adesso? E adesso che me li togli di bocca, una alla volta, un'altra volta, non ho più niente, tu mi togli il fiato. Mi sento impotente. Mi tieni in scacco come quando giocavamo al parco e mi dicesti che perdersi non è altro che il destino matematico di chi si sta accanto, ma io ho guardato il mio riflesso allo specchio e ci ho visto riflesso il tuo sguardo. Il tuo taglio degli occhi, le gote, la barba del mento, un tuo lineamento, mi son visto uomo solo per qualche pelo sul petto. Mi son visto grande nascosto dentro una tua camicia gigante di almeno 2 tagli, ho visto i tuoi gesti nei miei, nelle scelte che ho preso, nei treni che ho perso, nelle strette di mano, nel rispetto, nelle abitudini, in un piccolo gesto, nel modo in cui mi sposto i capelli o mi metto il cappello, in tutto questo io non so dove fossi, ma c'eri. Ancora adesso, assurdamente, barattano beatitudine e bellezza con cose concrete. Desiderano donne, denaro, esaudiscono esigenze esteriori, fingono fedi fasulle, gongolano gustando ghiottonerie, hanno accantonato accanitamente ideali, ispirazione, illuminazione. La loro libertà misura margini minimi, nessuno ne necessita. Ognuno ovviamente ostenta privilegi, pregiudizi, pigrizia. Quando qualcosa, qualcuno, rievocati remoti ricordi, sembra svegliarsi, sorprendersi trovando tanti, troppi uomini usati, umiliati. Vogliono vederci vivere zitti, zelanti, zerbini, andando avanti, badando bene che chiunque, disciplinatamente diretto, esprima esclusivamente fatue fantasie, gioie generiche, accarezzi, accadimenti ininfluenti, improbabili. Loro li manovreranno meglio, negando, nascondendo, oscurando ogni piccolo problema, quando quelli realmente risolvibili subito sarebbero 3.000, tutti ugualmente urgenti, veramente vitali, zero. Zero. Adesso basta. Cambiamo. Dobbiamo essere forti, generosi. Accalorarci, indignarci, lavorare, muovere nuove onde per questa rivoluzione. Solleviamoci, trascendiamo.
uniti, visionari, zoopalchi. Stanco, arranco, esausto, io canto! Canto di un paese tricolore alla rovina, repubblica parlamentare fondata sull'assenza di lavoro. Paese dove soggiorno e tariffe ridotte solo per militari, corrotti, calciatori e banchieri. E sebbene stanco, non mi faccio problemi a condurti qua in mezzo. Ti condurrò lungo il tunnel degli orrori, lungo le stazioni, alla frontiera. Horror Ventimiglia, la casa infestata del Brennero. Ah! E poi magari insieme ci rotoliamo come booster sudati dell'IKEA, in un bagno di lacrime, manganelli, CIE. Ci rotoliamo, pieni di sogni bianco borghese, dentro vasche di zucchero filato. E ti mostrerò quanto è bello il bel paese, ad alte spese e piccole imprese. E mira laggiù, all'angolo, il mercante di armi belliche chiamare la folla, il tirapugni, e tira anche tu un pugno, amico. Vuoi vedere che più file virile colpisci il pungible, più punti bonus guadagni al tuo destino. Stanco, arranco, esausto, io canto! Canto immobile, come un termosifone, come un melone appena raccolto dalle braccia nigeriane di un bracciante in meridione. Ed arranco, nella buona scuola arranco, nella buona cucina arranco, nella buona condotta arranco. Arranco per la mia stanza doppia in quel di Bologna, dove tasse, affitti e prezzi e consumi divorano il mio tempo, come un verme solitario in un intestino pallido, palle di pavimenti, in stanze precarie, dentro esistenze solitarie, condominio escluso. Esistenze spese dentro logge condivise nell'epoca d'oro della disoccupazione, e pavimenti che fanno orrore, pavimenti in marmo bianco e nero come feta e olive scadute. E stanco, non penso alla salute, fiume di petrolio nelle fragili promesse d'amore, unte, unte, come olio e semi di girasole, di quello che fa male, di quello che utilizzano nelle nuove cazzo di friggitorie con le bandiere olandesi che vendono patatine che fanno pure piuttosto schifo ed orrore. Famiglie unte, bisunte, sussunte da un capitalismo contundente. Ricombino un part-time ed inspiro il mio futuro sopra uno scooter che porta pizze congelate ai funghi. Stanco, canto, arranco, esausto ed evaporo nella tristezza di aperitivi davanti alla partita per la finale dei mondiali. Stappa la Peroni, Tommaso, tifiamo per gli azzurri e arranchiamo senza preoccupazioni che l'arbitro ha fischiato i rigori. Forse fischiano soltanto gli allarmi delle Peugeot in fiamme nel continente dei balocchi. Stanco, arranco, esausto, io canto! Canto di una pena per devastazione, saccheggio pubblico. Canto delle ciminiere sopra cui si erge il tuo xenofobo pulpito. Canto di un pubblico che circoli per il mondo, spacci poesia per le autostrade del cosmo, che riconosca la differenza tra un sonetto e il grugnito di un porco, e che mentre il cielo va a fuoco, il terreno sprofonda nel vuoto, un compagno mi porga la mano e non mi faccia più sentir solo, quando solo, nel frastuono, ripeto, incantato, sino all'ultima goccia di fiato, che stanco io canto ed evaporo. Stanco, arranco, esausto, io canto, stanco, arranco, esausto, io canto! Ti ricordi la mia cagna che scavava il pavimento? Per la gravidanza isterica consumava tutto il legno. I pupazzi li portava nella cuccia come figli. Lei dormiva con me una tenia, lei dormiva con me, e lei dormiva come un fibroma asciutto, come una magra tenia, un sogno. In me dormiva come un fibroma asciutto, come una magra tenia, un sogno in me. Non l'ho detto, amore mio, per non farti preoccupare. Ero incinta, ma ho risolto. Con un farmaco ho ridato la speranza ai nostri studi, che si sa, sono meglio i genitori laureati. Ho rimandato, e se vuoi fra 10 anni riproviamo e fingiamo che sia ancora quel bambino che il primo non è stato. Che ho fermato nella corsa evolutiva. Prima pesce, poi girino, poi più niente. Tu non hai nessuna colpa, perché in fondo era deciso. Penso io alle protezioni. Ho tenuto fede al patto, ma in ritardo. Per te l'ho sollevato dalla scelta tra volatile, mammifero o più niente. Io e lui eravamo pronti, ma tu no. Lo volevo, ma ho pensato ai nostri soldi, amore mio. Che chissà che futuro avrebbe avuto. Ho 20 anni e non lavoro. Te lo giuro. Ho abortito con coscienza.
Come dici? Lo volevi? The chemist said it would be all right, but I've never been the same. The chemist said it would be all right, but I've never been the same. Una donna che si era fatta radiare dall'alba ufficiale dei professionisti dell'assalto al cielo attraversava una crisi passeggera con fiori finti, cioccolatini, cuori di gomma ed altra merce sovrapprodotta per ingannare l'attesa. Attraversava, evitando le opinioni per non sporcarsi le scarpe, pensando le opinioni sono sopravvalutate. E gli infanti e le pozzanghere di fango sono tutto un altro paio di maniche, fidatevi. Quella ragazza che si era fatta radiare dai ciao e dai sì, truccata come un radiatore Polini, e si era fatta mostrare le meraviglie della manutenzione del flipper dai suoi amici, attraversava una crisi passeggera, una momentanea alta marea di mercanzia di magazzino, di mancanza di adesioni, di adesivi da motorino, di disaffezione alle organizzazioni di massa. Quella ragazza pensava, quella ragazza, quella che si era fatta consumare le suole dai pavimenti, mentre si faceva consumare le notti dai movimenti e si faceva e si consumavano i denti, quella che evitava di sporcarsi le scarpe con le opinioni pisciate a cazzo di cane dalle grondaie, quella che si era fatta radiare dall'alba ufficiale dei professionisti dell'assalto al cielo, che aveva schivato appena schegge di contenimento, frammenti di sbarre di ferro, quella ragazza, davanti alla marea, davanti a quella maledetta alta marea, pensava: ma quanti nonni ci vogliono, quante pensioni e quanti compleanni di nipoti per soddisfare l'offerta di mangianastri, per sollevare dagli oneri le spine dorsali dei nastri trasportatori. Pensava: quanti? Scavallando un cavallone a dondolo, la ex ragazza pensava: quanti, dribblando una nave dei pirati formato mazzi, quanti, fluttando sul sottomarino di 20.000 leghe sotto i mari, quanti, la ex ragazza pensava, col sottofondo delle esplosioni in lontananza.